Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Tesoro, puoi mangiare e bere, i messaggi dello studio medico a Margaret prima dell'intervento al naso in cui ha perso la vita. Non possiamo salvare tutti, la preside di una scuola di Noto aggredita da un alunno di 14 anni si dice delusa, non arrabbiata, sarà disposta a riaccoglierlo con i necessari accorgimenti. Catania, pusher spacciavano con i figli in braccio, operazione antidroga dei carabinieri a San Cristoforo, 14 gli arresti. A Palermo stroncato, traffico di stupefacenti, 25 manette. Pace fatta tra i comuni che si contendevano l'acqua della diga Ancipa. Schifani minaccia tolleranza zero, mentre si lavora al bypass che consentirà a Caltanissetta di avere autonomia. Nella giornata internazionale delle persone con disabilità sono ancora troppi gli ostacoli da superare a Catania, dignità, diritti e benessere spesso calpestati. Calcio, insidia Taranto per il Catania che prepara la gara di domenica allo Iacovone. Dopo Sturaro, Toscano punta a recuperare anche De Rossi. Stai tranquilla, domani puoi mangiare. Ecco i messaggi che lo studio medico aveva inviato a Margaret Spada prima dell'intervento al naso, durante il quale è morta. Orazio Longo. L'ipotesi che l'autorizzazione a mangiare prima dell'anestesia possa essere tra le cause della morte di Margaret Spada, la 22enne di Lentini, deceduta a Roma dopo essersi sottoposta lo scorso 4 novembre a un intervento di rimodellamento del naso, è tra le principali al vaglio degli inquirenti. C'è un messaggio WhatsApp sul telefonino della giovane, ora sequestrato, che reciterebbe così: stai tranquilla, domani puoi mangiare e bere. Lo scambio sarebbe avvenuto il giorno prima dell'operazione tra Margaret e un numero riconducibile allo studio medico dell'Euro dove la giovane lentinese si era recata per l'intervento. Così racconta il legale della famiglia Spada. La circostanza mi è stata riferita dai genitori di Margaret che hanno avuto la disponibilità del cellulare della figlia durante i giorni di ricovero presso la rianimazione del Sant'Eugenio, l'ospedale dove poi è morta Margaret dopo 3 giorni di coma. Se interpretato come un permesso a mangiare prima dell'anestesia, il messaggio diventa qualcosa di molto importante, visto che il decesso potrebbe essere proprio derivato da complicazioni relative al fatto che la giovane avrebbe dovuto presentarsi a digiuno. Margaret si sarebbe sentita male proprio subito dopo la somministrazione dell'anestesia e, secondo quanto si legge dalla relazione dell'ASL, è stata rilevata la presenza di contenuto gastrico nei polmoni. In più c'è il dubbio che la ragazza non sarebbe stata rianimata correttamente dopo il malore. I medici, titolari della struttura, sono indagati per la morte della ragazza. Gli inquirenti stanno anche valutando i documenti relativi alle eventuali mancate autorizzazioni dello studio medico. Colpita da un alunno di terza media, la preside di una scuola di Noto commenta l'aggressione. Il ragazzo, vittima del sistema, sono pronta a riaccoglierlo. È una vittima del sistema. La preside definisce così il ragazzino di 14 anni che l'ha aggredita a scuola. Era stato portato da lei per una sospensione e avrebbe reagito spingendola a terra e trascinandola per i capelli. Il giorno dopo Desiree Coco, si chiama così la dirigente del Maiore di Noto, è ancora sotto shock. I medici le hanno diagnosticato un trauma cranico, un trauma cervicale ed una spalla lussata. Adesso è a casa e non se la sente di farsi intervistare in video. Il ragazzino l'ha colpita di spalle mentre parlava con la psicologa che lo segue, annunciandole la sospensione. Poco prima, infatti, aveva lanciato una sedia dalla finestra. Si tratta di uno studente che ha una storia familiare difficile. Vive in una casa famiglia ed è seguito dai servizi sociali. Da quest'anno frequenta la nostra scuola, ha detto la preside. Abbiamo cercato di aiutarlo in tutti i modi, ma ogni qualvolta bisogna rispettare delle regole, ha delle reazioni violente. Eravamo per lui l'unica possibilità di riscatto, ha aggiunto. Volevamo fargli prendere la licenza media. Ora la palla passa ai carabinieri e alla procura dei minori. Nei prossimi giorni si riunirà il consiglio d'istituto e per il ragazzino, che ad ora non ha chiesto scusa, scatterà almeno la sospensione. Nonostante tutto, però, la dirigente ci ha detto che è pronta a riaccoglierlo.
Resta in carcere il ragazzo che insieme a 6 altri giovani a luglio del 2023 ha violentato una 19enne al Foro Italico di Palermo. L'imputato, l'unico all'epoca dei fatti minorenne, è stato condannato in primo grado e in appello a 8 anni e 6 mesi. La Corte ha respinto la richiesta ricordando che quando era stato collocato in comunità non aveva mostrato alcun segno di pentimento, anzi autocelebrando il suo gesto. A Catania 14 arresti per droga nel quartiere di San Cristoforo. I pusher spacciavano anche in presenza dei loro bambini. Emanuela Corsi. Il caffè indicava la droga, si poteva scegliere tra la cialda piccola o grande. L'orologio invece era riferito alle bilance di precisione utilizzate per pesare le sostanze stupefacenti. Un linguaggio criptico emerso nell'indagine condotta dai carabinieri del Comando Provinciale di Catania su delega della DDA, che ha permesso di disarticolare un sodalizio criminale che gestiva una piazza di spaccio di cocaina e marijuana nel quartiere di San Cristoforo, tra le vie Villa Scabrosa e Via Officina. 14 le persone arrestate per associazione finalizzata al traffico illecito di sostanze stupefacenti. A capo i pluripregiudicati Emanuele Napoli e Alessandro Carambia. Tra gli arrestati anche la madre 75enne di Napoli, alla quale i sodali si sarebbero rivolti per richiederle un caffè oppure una cialda, e la moglie che avrebbe gestito parte della contabilità. Il volume d'affari è stimato in 4.000 euro al giorno, incassati mediamente attraverso 200 cessioni nell'arco delle 24 ore. Nelle immagini vediamo uno degli indagati che raccoglie una dose lanciata dal balcone e la spaccia. E ancora lo stupefacente che viene consegnato al pusher con la tecnica del paniere. Infine un altro indagato che spaccia in presenza della figlia minore. Molte cessioni sarebbero state concordate con l'acquirente tramite messaggistica e social network. I provvedimenti cautelari richiesti dalla DDA Etnea erano stati in prima battuta rigettati dal GIP. La pronuncia è stata poi appellata dalla Procura distrettuale a riesame di Catania, che ha emesso le ordinanze applicative delle misure di custodia cautelare in carcere. Con l'esecuzione di queste ordinanze è stato inferto l'ennesimo colpo alla criminalità organizzata, che proprio dalle piazze di spaccio trae un costante e significativo finanziamento per le casse delle consorterie criminali. Blitz antidroga anche a Palermo, 25 arresti fra due organizzazioni che si dividevano i quartieri Guadagna, Falsomiele e Villa Grazia. La droga arrivava soprattutto dall'Emilia Romagna, dalla Lombardia e dalla Calabria e poi veniva rivenduta in città. Un supermercato della droga aperto 24 ore al giorno, sequestrate diverse quantità di droga per un totale di quasi 2 quintali. Quando l'ho conosciuto io sapevo che si chiamava Francesco Salsi e così pure quando abbiamo cominciato ad avere una conoscenza intima. Poi quando ho saputo chi era nella mia mente comunque ho continuato a percepirlo come la persona che avevo incontrato. Così alla vigilia della sentenza d'appello Lorena Lancieri, una delle donne di Matteo Messina Denaro condannata per mafia a 13 anni e 4 mesi, ha reso dichiarazioni spontanee ai magistrati. Secondo l'accusa la donna sarebbe stata al centro della rete di pizzini che garantiva la latitanza al capomafia. La pioggia riempie in parte gli invasi vuoti e rientra la clamorosa protesta dei sindaci e dei cittadini che avevano occupato la diga Ancipa. Schifani minaccia tolleranza zero. Luca Ciliberti. La guerra dell'acqua è una tregua senza vincitori né vinti, grazie al cielo. E non è un modo di dire, è proprio grazie alle piogge cadute negli ultimi giorni che il livello della diga Ancipa, che serve esclusivamente 5 comuni dell'Ennese e di rinforzo alcuni comuni del Nisseno, con i sindaci che fino a poche ore fa erano incatenati al depuratore dell'invaso, che hanno smobilitato. Il clima più sereno lo dimostra anche il volto disteso di Luigi Bonelli a Telecolor. L'azione è stata un'azione forte, però necessaria, perché è vero che loro sarebbero rimasti senza acqua, ma per 3 giorni sarebbero stati forniti dalle autobotti. Noi rischiavamo, qualora fosse data acqua a Caltanissette e a San Cataldo e non avesse piovuto, di restare senza acqua per i prossimi mesi. Stamattina il presidente Schifani ha riunito la cabina di regia contro la siccità. Subito interventi urgenti, ma tolleranza zero contro chi, con azioni illecite animate da uno spirito di giustizia fate a te, come quelle che si sono verificate nei giorni scorsi con l'occupazione della diga, mette a rischio il sistema.
Schifani chiede il potenziamento delle reti idriche con riparazioni per evitare perdite inaccettabili e con la costruzione di nuove condutture. Poi annuncia la riattivazione dei dissalatori dismessi di Porto Empedocle, Gela e Trapani entro giugno, per i quali sono già stati trasferiti 10 milioni di euro al commissario nazionale incaricato Nicola Dell'Acqua. Ma è importante fare in modo che sempre più acqua possa essere raccolta negli invasi. Bisogna essere pronti a far fronte ai periodi di maggiore carenza idrica. Nei prossimi giorni sarà aperto anche il bypass dell'acquedotto di Blufi che convoglierà l'acqua dei nuovi pozzi di Butera e di Mazzarino. Domani saranno fatti i collegamenti alla vecchia rete esistente e quindi tutti i pezzi speciali, poi sarà fatto il reinterro e l'acqua arriverà a Caltanissetta nella giornata di venerdì notte. La speranza è quella di non dipendere per sempre da Giove Pluvio. In questo momento, come dicevamo, di crisi idrica senza precedenti, la Sicilia perde fondi cruciali per dighe e infrastrutture. Gerry Italia. La Sicilia affronta un paradosso amaro. Mentre la crisi idrica mette in ginocchio l'isola, la regione subisce il definanziamento di 79 progetti, molti dei quali legati alla gestione e alla sicurezza delle risorse idriche. Tra i progetti cancellati spiccano i lavori per la diga di Sueri di Gela, con un taglio di 20 milioni di euro. Un intervento che avrebbe dovuto raddoppiare la capacità di un'infrastruttura già fortemente penalizzata da problemi strutturali. La diga di Sueri, costruita negli anni 50 e ricostruita 20 anni dopo, soffre da sempre dell'erosione del substrato gessoso su cui poggia. Gli interventi previsti avrebbero consentito di mettere in sicurezza la sponda sinistra e aumentare la capacità dell'invaso, oggi più che dimezzata rispetto ai 23 milioni di metri cubi teorici. A sfumare però non sono solo questi fondi, altre risorse destinate alla messa in sicurezza dell'invaso Rosa Marina e alle sistemazioni di vasche e canali delle dighe Olivo e Villarosa sono state bloccate. Si tratta di un vero e proprio paradosso in un momento di emergenza idrica che sta mettendo in ginocchio intere comunità e spingendo le istituzioni locali a cercare soluzioni tampone. Il definanziamento potrebbe non essere finito, nuove verifiche sugli impegni di spesa sono previste per gennaio 2025 e il numero dei progetti cancellati potrebbe aumentare. Intanto il futuro idrico della Sicilia si fa sempre più incerto. Senza interventi sulle infrastrutture e con una gestione già precaria, l'isola rischia di trovarsi impreparata a fronteggiare le sfide climatiche e ambientali dei prossimi anni. In gioco non c'è solo la sicurezza delle dighe, ma la stessa sopravvivenza delle comunità che dipendono da esse per l'approvvigionamento idrico. Intanto, oltre all'acqua, spariscono i fondi per ripristinare gli invasi, aggravando ulteriormente una crisi che per la Sicilia si fa sempre più nera. Sold out per il Sicilia Express. Sono stati venduti subito tutti i biglietti del treno low cost natalizio organizzato dalla Regione in collaborazione con FS Treni Turistici Italiani per il rientro dei siciliani durante le festività. In pochi minuti sul sito sono andati a ruba e 500 posti a disposizione. È la dimostrazione che avevamo visto giusto, ha commentato Schifani. Considerato il successo, stiamo pensando di ripetere l'iniziativa. Il treno partirà il 21 dicembre da Torino, il ritorno è previsto il 5 gennaio. Chiudono per mancanza di personale le guardie mediche dell'Agrigentino, protestano i sindaci, si rischia una nuova guerra tra comuni proprio mentre l'ARSI discute sulla rete ospedaliera. Maglio Viola. Mentre sbarca in Commissione Salute all'ARS l'ipotesi di revisione della rete ospedaliera della Sicilia, tema affrontato nella riunione di oggi pomeriggio ma senza giungere ad una versione definitiva del piano, l'isola resta senza medici e senza personale sanitario in generale. L'allarme esiste da tempo, ma adesso la situazione diventa insostenibile soprattutto nelle aree interne e nei paesi della Sicilia centrale. La punta di iceberg è nell'Agrigentino, dove protestano i sindaci dei Monti Sicani, già interessati dalla chiusura da lunedì scorso, 1 dicembre, della Guardia Medica di Burgio. Ciascun turno in una guardia medica ha bisogno di 4 medici e mezzo, non ci sono abbastanza sanitari per poter garantire il servizio. In pratica solo nell'area dell'Aspe di Agrigento servirebbero almeno 90 medici. La questione preoccupa anche il sindaco di Lucca Sicola, Salvatore Dazzo, altro borgo la cui guardia medica potrebbe essere chiusa da un momento all'altro. E scatta una vera e propria guerra fra poveri, con Lucca che invita prima a chiudere la guardia medica di Ribera, territorio comunque garantito dalla presenza di un ospedale. Per correre ai ripari, la Regione ha dato mandato a 2 ASP, quella di Palermo e quella di Catania, di procedere ai concorsi per l'assunzione di 452 medici. Concorsi indetti ben prima di quest'ultima emergenza e scollegati dalla vicenda specifica. 189 i posti a concorso a Catania, 263 a Palermo, ma destinati non solo alle 2 province, ma anche a Trapani, Agrigento, Caltanissetta, Enna, Ragusa e Siracusa. Altri concorsi sono attivi nel Messinese. Ci fermiamo, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo subito dopo per parlare fra l'altro di come ritirare la pensione in sicurezza.
Oggi è stata la giornata internazionale delle persone con disabilità, che però a Catania devono superare ancora troppi ostacoli. Tonino De Mana. Nella giornata internazionale delle persone con disabilità, indetta nel 1981 dalle Nazioni Unite, ogni anno che passa sembra che intoppi, burocrazia e barriere aumentino. Dignità, diritti e benessere, prerogative della giornata, vengono sistematicamente calpestati. Così a Catania un soggetto portatore di handicap vive una triste realtà, fatta di ostacoli che in strada a volte diventano insormontabili. Le leggi ci sono, però purtroppo anche se fanno gli scivoli e fanno i bagni dei disabili, sono fatti male. C'è sempre bisogno di una persona che ti aiuta, non puoi mai uscire da solo, questo è il problema principale. È una Catania poco accessibile. Nella giornata mondiale per la disabilità mi sento di fare una critica costruttiva, perché una città si può reputare civile solo quando esistono degli strumenti tali per rendere la città accessibile, e purtroppo Catania ad oggi non lo è. Persino molte fermate della metropolitana di Catania non sono accessibili ai disabili. Per un non vedente ricorrere ai trasporti pubblici equivale ad un calvario. Per noi disabili visivi rimane il problema di come poter camminare in maniera autonoma, così come succede in altre città d'Italia. Ma un segnale di speranza c'è ed arriva da Cireale, dove finalmente Gaia, alunna disabile al 100% del Paolo Vasta, potrà avere l'assistenza igienico-sanitaria. Per i genitori è stato necessario ricorrere alla magistratura, che ha condannato il comune di Zafferana, intimando di cessare, così si legge nel provvedimento, la condotta discriminatoria nei confronti della bimba. Sono giorni di pensioni e tredicesime e gli uffici postali sono più affollati del solito. Al fianco degli anziani però ci sono le forze dell'ordine. Francesco Aloi. L'ufficio mobile in bella vista, le divise, gli occhi degli agenti ben attenti. In questi giorni gli uffici postali sono ancora più affollati. È il periodo delle pensioni e delle tredicesime. La Polizia di Stato ha organizzato questi servizi per garantire la prevenzione dei reati che potrebbero perpetrare dinanzi agli uffici postali proprio in occasione dei pagamenti delle pensioni e delle tredicesime, e soprattutto per far sentire la prossimità al cittadino. La presenza delle divise così rassicura tutti. Chi viene qui per prelevare la pensione e non solo si sente più al sicuro. Vedendo le forze dell'ordine comunque è una sicurezza. Lei è in fila alla posta, fuori c'è la Polizia di Stato, si sente più sicura? Sento protetta, ma per l'età che una. E poi vedendo una bella poliziotta, doppia sicurezza. Esserci sempre più che uno slogan, per la Polizia di Stato è la realtà, ma nei controlli sono coinvolti anche carabinieri e guardia di finanza, tutti insieme per bloccare i malintenzionati già prima che entrino in azione. È importante però seguire alcuni semplici consigli. Fare molta attenzione alle persone che si potrebbero avvicinare con qualche pretesto, magari fingendosi delle persone in stato di difficoltà che potrebbero attirare l'attenzione di voi anziani. Attenti quindi a non cadere nelle truffe, ma se dovesse succedere il numero a cui rivolgersi è questo, 112. Ci fermiamo, c'è ancora una pausa e poi torniamo con la pagina sportiva. Siamo allo sport, il Catania da oggi prepara la trasferta di Taranto contro l'ultima in classifica, gara però sempre dal sapore particolare con i pugliesi. Sul fronte formazione la squalifica di Anastasio apre a diverse soluzioni. Francesco Triolo. Taranto-Catania non è mai stata una partita come tutte le altre, lo dice la storia e la rivalità tra due piazze che è cresciuta negli anni, e poco importa la classifica attuale, quello che conta a volte sono le motivazioni. Il Catania arriverà alla gara dello Iacovone di domenica pomeriggio dopo il pari contro la Cavese, che ha lasciato l'amaro in bocca ed i fischi dei tifosi del Massimino nelle orecchie dei giocatori. Occorre dare una sterzata al campionato, ed i rossazzurri lo hanno compreso, anche grazie alla strigliata che il direttore sportivo Daniele Faggiano ha fatto allo spogliatoio. Un modo per far comprendere come nessuno regala nulla e occorre giocare al massimo sempre per portare a casa la vittoria. Da oggi però si pensa al Taranto, e Toscana ha 5 giorni di tempo per valutare diverse situazioni in bilico.
Sul fronte degli infortunati è scontato che l'allenatore non avrà a disposizione Celli, Di Tacchi e Geca, ma la squalifica di Anastasio, che contro la Cavese era in diffida ed è stato ammonito, apre a diverse opzioni. Intanto occorrerà valutare le condizioni di Lunetta. Già prima della gara contro la Cavese, Toscano aveva ammesso che al centrocampista milanese sarebbero serviti un paio di giorni in più. E allora attenzione anche a questo, perché per la sostituzione di Anastasio Ierardi potrebbe giocare nei tre dietro con Castellini e Di Gennaro, lasciando aperto un ballottaggio tra Raimo e proprio Lunetta se Guglielmotti andasse a destra, ipotesi di inizio settimana che dovranno trovare il riscontro del campo. Sul fronte tifosi invece si va verso un nuovo stop alla possibilità di trasferta per i sostenitori rossazzurri, visto che l'osservatorio ha formalmente rinviato alle valutazioni del Comitato di Analisi per la Sicurezza delle Manifestazioni Sportive l'individuazione di adeguate misure di rigore. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.